ciao sono sebo e volevo invitarvi a una serata di puro sanguigno energico rock'n'roll innaffiato con una giusta dose di blues ad accompagnarmi ci saranno alberto bollati al basso e alla voce e roberto gualdi alla batteria perciò la cosa si fa molto interessante perciò vi aspetto martedì 13 ottobre alle 22.30 al Nidaba Theater in via Emilio Gola 12 a Milano non mancate perché ci divertiremo casino ciao ciao